Colori Pennello che accarezzi la mia tela, sinuosa traccia dalla mano stanca, quello che io vedo tu rivela colore e imprimi sulla parte bianca. E il giallo dei miei campi già maturi, che sotto un cielo azzurro di zaffero, riflessi hanno dell'oro agli occhi puri, lucenti per il tremolo respiro. Il rosso di papaveri tra il grano, il verde del buon fieno profumato, il bruno della terra di lontano, il nero, sopra un cielo addormentato. Dipingi la vita, dipingi col cuore, le immagini non passano dagli occhi, ogni stagione porta il suo dolore. Grazie per la visione!